Buongiorno a tutti, io sono Ardena, guida turistica Torino, in collaborazione con Mole24 per la Finestra su Torino, il nostro piccolo clip quotidiano che ci racconta qualche nuova curiosità sulla nostra bella città, che normalmente siamo abituati a vedere magari sempre di fretta, senza fermarci e soffermarci soprattutto sui piccoli particolari che sono quelli che hanno fatto la nostra storia. E allora pronti ad andare a scoprirli insieme? Anduma! E naturalmente oggi non possiamo che parlare della Sindone, dato che si è da poco conclusa la prima ostensione digitale della storia. In realtà però è da molto tempo che è a Torino la Sindone, dal 1578, quando Carlo Borromeo fece un voto perché finisse la peste nella città di Milano e, con la scusa, Emanuele Filiberto, che era il proprietario della Sindone già dal 1453, decise in questo modo di portarla a Torino. Di qui non si muoverà più, se non per qualche rara occasione. Iniziano tutti gli studi naturalmente con la prima fotografia fatta nel 1898 che ci porta a un'immagine straordinaria. Il negativo fotografico è molto più visibile del positivo. Sindonologi, scienziati, ognuno ha detto la loro. La datazione al carbonio 14 la rimanda all'epoca medievale. In realtà però ancora oggi è riconosciuta universalmente l'icona più importante del mondo cristiano e quindi in quanto tale va trattata. È un atto di fede. La Sindone è stata contenuta all'interno della cappella costruita apposta da Guarino Guarini nel 1694 per moltissimo tempo, fino a che la sera dell'11 aprile del 1997 un brutto incendio non ne ha devastato completamente gli interni. La fotografia che vedete è stata proprio scattata quella sera, la notte fra l'11 e il 12 aprile del 97, quando poi finalmente si sono domate le fiamme e ci si è resa conto della portata di questo incendio. La cappella era distrutta. Curiosamente oggi quindi è anche l'anniversario dell'incendio della cappella della Sindone. Non solo parliamo della Sindone per la prima estensione digitale della storia, ma cogliamo l'occasione per ricordare questa nefasta data per la nostra città. È stato uno degli incendi più importanti che abbiamo avuto all'interno della città, domato solamente all'alba. Per fortuna però oggi la cappella è stata riportata ai suoi antichi fasti. Dopo 21 anni incessanti di restauri, finalmente si è riuscito a riottenere quello che era il risultato voluto già nel 1694 dall'architetto Guarino Guarini. È stato uno dei più grandi geni del Seicento. Architettura barocca molto ambiziosa, come solo Guarino Guarini sapeva fare in effetti. La cappella è stata interamente restaurata, eccezion fatta per la parte dell'altare, che in realtà è rimasto ingabbiato nelle impalcature interne che sono servite per i restauri e dunque è ancora adesso, suo malgrado, una grande testimonianza di quella che era la cappella subito dopo l'incendio. Oggi in realtà però la Sindone è conservata all'interno del Duomo, nel transetto laterale sinistro al fondo di quello che è l'unico edificio religioso in stile rinascimentale nella nostra città, costruito nel 1505 su 3 preesistenti chiese. Ora però il tempo è tiranno e quindi il nostro viaggio per oggi si conclude qui. Vi ringrazio per l'attenzione e mi auguro di ritrovarvi domani. Grazie e buona serata da me e da Mole24.